10 proverbi che hanno scritto il tuo subconscio. Salve a tutti, sul canale si parla sempre più spesso di credenze limitanti. Vediamo come alcuni proverbi e frasi fatte possono aver scritto il nostro subconscio in maniera automatica e potenzialmente negativa. Iniziamo subito. 1. Chi non lavora non mangia. Il lavoro nobilita l'uomo. Vanga e zappa non vuol digiuno. Il significato di base è che solamente il lavoro porta qualcosa di buono. Questi detti comuni sono stati modificati a seconda delle zone e delle situazioni, ma resta il fatto che ripetere questi mantra ha portato molti di noi a credere che l'unica fonte sana di guadagno onesto sia il duro lavoro. Come si può attrarre del semplice denaro quando la nostra credenza di fondo ci porta a dover lavorare duramente? Ma soprattutto, se non sto lavorando, non sono degno di mangiare? Non sono degno neanche della nobiltà d'animo? 2. Chi non ha testa abbia gambe. Anche in questo caso, se per qualsiasi motivo qualcuno vi ha fatto credere di non essere abbastanza svegli o intelligenti, l'unica soluzione per voi sarà quella di correre, ovvero faticare di più. Pensate solamente a quali scelte di vita potrebbe aver influito un proverbio del genere, oltre a tutte quelle attrazioni automatiche che ci confermerebbero quanto siamo incapaci e inutili. 3. Quando c'è la salute c'è tutto. Questo è un detto molto sano e bello, ma va interpretato con la giusta consapevolezza. La salute è il nostro bene più prezioso senza alcun dubbio, ma solitamente questo detto è utilizzato quando non c'è altro nella nostra vita al di fuori della salute. Quindi ci possiamo accontentare di essere infelici, poveri e soli, tanto abbiamo già tutto quello di cui abbiamo bisogno. 4. Ognuno ha la sua croce, oppure ad ognuno la sua croce. Anche questo detto racchiude in sé la credenza che indistintamente tutti abbiamo un fardello pesantissimo da portare sulle spalle. In pratica, se mi sento bene e sono felice, potenzialmente potrei attrarmi qualcosa che mi faccia tornare al mio stato di sofferenza. 5. Piove sempre sul bagnato. Oppure, le disgrazie non vengono mai sole. La fortuna o la sfortuna tocca sempre alle stesse persone. In queste frasi è racchiusa tutta la conoscenza della legge d'attrazione. Se mi reputo sfortunato, sarà normale reiterare avvenimenti sfortunati. In pratica, dentro di noi, dopo una sfortuna, ci aspettiamo automaticamente anche qualcos'altro, e così facendo lo attireremo a noi. Se piove sul bagnato, sarà molto difficile cercare di cambiare il nostro loop negativo, visto che la credenza e le attrazioni saranno puntate solamente a subire gli avvenimenti. 6. Il lupo perde il pelo ma non il vizio. Fidarsi è bene, non fidarsi è meglio. Ognuno tira l'acqua al suo mulino. Questi sono i tipici proverbi legati alle collaborazioni e all'amicizia. Sicuramente nella variabilità del mondo ci sono persone più o meno affidabili, ma se le nostre credenze antiche sono legate alla poca fiducia altrui, la legge di risonanza porterà a noi proprio persone inaffidabili che confermeranno ciò che pensiamo. 7. Denari fatti senza stento se ne vanno come il vento. Anche in questo caso, se qualcuno con questa credenza vincesse 100.000 euro alla lotteria, la legge d'attrazione farebbe di tutto per far volar via la vincita. 8. Non si può aver la botte piena e la moglie ubriaca. Chi troppo vuole nulla stringe. Questi detti sono limitanti in tutti i casi. Se una persona ha nel suo subconscio questi proverbi, non riuscirà mai ad avere più cose belle tutte insieme. E se le otterrà, dentro di lui avrà paura di perderle, attraendo proprio una perdita. 9. Chi si accontenta gode. Qui sarebbe da citare Ligabue, in certe notti, dove inserisce alla fine di questa frase un così così. Con questa credenza installata avremo la possibilità di essere sempre dei felici mediocri, visto che se continuo ad accontentarmi, nella mia mente sarà inutile agire anche per migliorare la mia persona e la mia situazione. Eventualmente mi posso accontentare e posso accettare il presente, ma questo non deve essere motivo per smettere di migliorarmi. 10. Chi lascia la strada vecchia per la nuova sa quel che lascia ma non sa quel che trova. Oppure, tanto va la gatta al lardo che ci lascia lo zampino. Anche queste frasi molto popolari ci aiutano a rimanere nella nostra bene amata zona di comfort.
Il gatto che rischia troppe volte rimane fregato. In chiave DNA Health, se cerchi di raggiungere i tuoi desideri potresti rimanere deluso. Anche il fatto di lasciare la strada vecchia per una nuova è un messaggio non troppo velato su tutte le difficoltà che ci possono essere per un cambiamento. Se provo a seguire i miei sogni ci posso lasciare lo zampino e se cambio direzione mi troverò in difficoltà. Ecco a voi i 10 proverbi che potrebbero aver segnato il vostro subconscio in maniera limitante. Adesso voglio fare come gli youtuber bravi. Ascoltate senza ridere troppo. Se vi è piaciuto il video iscrivetevi al canale e spuntate la campanellina per rimanere sempre aggiornati sulle mie uscite. Quando arriverò a 10.000 like pubblicherò il prossimo video sempre sui proverbi che hanno influito sulle nostre attrazioni automatiche. A presto e buona vita a tutti.